Il nostro tempo procede dal bianco delle nubi e restringe le sopracciglia dei visi, non lontani e non vicini. In basso la terra muove i silenzi autunnali, oleandri immobili che cercano la prima luce. Vicino alle case le cassette della posta sono vuote, vuote come i pensieri in quest'ora in cui l'orologio riposa. Anche la rugiada non vuole ancora sollevarsi. Ecco, ascolta, sottile si leva un mormorio, si allunga e diventa un nome di tempesta. Il tempo è un pugno liquido, ci sveglia, ci addormenta, con gesti avvinti dal pericolo di vivere di nuovo. Quando sei lontano da me nel tuo tempo, io probabilmente ti dimentico, sì, ti dimentico, nei lunghi inverni, nei colori delle case disegnate dal gelo, nel canto degli uccelli infreddoliti, ti dimentico dove il vento percuote il rivestimento degli alberi. Da bambina a giugno la vita era salda. I secondi non volevano varcare le impronte tra le labbra del grano dove iniziava l'ombra sottile della terra. La profondità la misuravo appena smetteva di piovere. Le tracce dei miei pensieri sembravano orme giganti. Mi fermavo nel giallo ricolmo di orizzonti. Tutto era perfetto e le spighe tracciavano le mie spalle con fili d'erba che conoscevo solo io.